Presenze nascoste. Quanti silenzi nel frastuon del mondo potrebbero ridar gioia e speranza? Sol che più accorti a ciò che vale, in fondo, voce si desse a lor muta presenza. Delitti orrendi e tristi nefandezze hanno talor maggiore risonanza nei vacui specchi delle umane genti, di tutto il ben che alberga nelle menti. Quanto rumore per chi, folle, uccide. Quante vetrine per chi firma stragi. Per un che morte reca e vite infrange, mille vi son in cui vita rifulge. Tagordi fronda che, seccata, cade. E sguardi attira nel veder l'evento e gli animali per paura scaccia. Mai superar poté una selva intera che lentamente, rigogliosa, cresce. Grande attenzione a chi l'amore infanga o spezza vincoli con leggerezza estrema. Ma i più che a fedeltà non dan scadenza, anche dai media, han sol dimenticanza. Meglio sarebbe allora dare evidenza a chi fraternamente si consuma per dar speranza agli ultimi e indigenti e con gran gioia la sua vita spende. Se il positivo in cuor non è bugiardo, mai sopravvento aver per noi dovrebbe pianto di bimbo sul silente sguardo di madre fiera che su lui si china e, sorridendo, tacitamente ama.